Visitando la città di Sacile, considerata la città rinascimentale, attraversata dal fiume Livenza e considerata dalla storia il giardino della Serenissima. Splendidi esempi sono il palazzo Ragazzoni, Frangini Biglia e la loggia comunale. E i palazzi che si trovano lungo il fiume, uno di questi affacciati su Livenza, ho trovato la pizzeria Amore di Fabio. E dopo varie esperienze è approdato a Sacile, dove ha rilevato il locale otto anni fa e ne ha fatto una pizzeria amorevole. Dov'è il cliente che entra possedersi ai novissimi tavoli e godersi una vista sul fiume, dalla terrazza e dalle sale interne, dove l'acqua del fiume quasi tocca le ampie vetrate, creando una suggestiva atmosfera vivaldiana. Le pizze sfornate da Fabio arrivano tutte da lunga lievitazione e gli ingredienti sono scelti per ogni tipo di esigenza alimentare. Ad accompagnarle al palato Fabio ha un'ottima scelta di birre artigianali e di vini locali e nazionali. La pizzeria Amore di Sacile è sicuramente il locale giusto, dove puoi trascorrere il tuo tempo importante, dicendo stasera pizza. La pizzeria Amore di Sacile è sicuramente il locale giusto, dove puoi trascorrere il tuo tempo, dove puoi trascorrere il tuo tempo,